la Brunella viene sulla macchina con me domani la bicicletta in basmento la metto dentro e poi viene quella più cacchitiana cacchitiana cosa e Brunella guida nuova la macchina ciao guardato c'è un buco per cui caratteristico il buco lì l'importante è che il Brunella è un po' visibilissimo a questo posto non è che apparente quei grandi monarchi alla merda la pesa mia tante mi dice che non trovo in vero ma mi lascia uscire tanto la pecca che la pesa e il mangiare che pesa ciao Laura ce l'ho dato questo chi sei tu a me non me l'hai data scusa me l'hai data mi dice la pesa mi dice la pesa mi cance da ma per averlo che vuole stare insieme e quando noi passiamo insieme ci guardiamo e poi andiamo in Piazza Castello magari io chiedo il vigile a cercare il valente di parte Grazie a tutti.